Ciao ragazzi, eccoci qua con questa quarta parte del tutorial su questo simulatore Alab. Consiglio a chi si fosse perso i precedenti la visione perché è cosa utile e interessante. Bene, nell'ultimo abbiamo visto come scegliere un allineamento, come andare a modificare eventualmente il volume e la frequenza di accordo, quali sono questi parametri e modificando questi parametri come va a influire sulla nostra risposta. E questo, ripeto, l'abbiamo visto nell'ultimo tutorial, quindi ne consiglio ovviamente la visione. In questo vedremo come andare a modificare l'accordo attraverso il condotto, in questo caso è a sezione circolare, lo ricordo, o attraverso un passivo. Per gli appassionati e gli addetti ai lavori l'accordo col condotto è una tecnica abbastanza diffusa, quindi non ci addentreremo più di tanto perché in effetti è cosa risaputa. Bene, comunque sia, si possono avere più di un tubo di accordo, un condotto, fino a un massimo di 10, ok? Ci può essere questa necessità. Possiamo modificare il diametro del nostro condotto, possiamo modificare anche la lunghezza del nostro condotto, ma non possiamo farlo ovviamente simultaneamente, perché come sappiamo, andando a variare nella fattispecie, se diminuiamo il diametro, diminuisce anche la sua lunghezza, ok? Quindi se aumentiamo il diametro, riportiamo a 1, se dicevo diminuisce il diametro, diminuisce anche la sua lunghezza e lo possiamo vedere subito. Se lo porto a 7, vedete la lunghezza è scesa a 47,5. Se il suo diametro, in questo caso che si va a indicare, è troppo piccolo per quello consigliato, il simulatore ci avvisa, dice ok, lo vuoi, te lo calcolo pure, ma sappi che non è il massimo. Perché questo? Perché quando il condotto ha un diametro troppo piccolo, iniziano dei soffi, ok? Si iniziano a sentire. In questo caso sarebbe da evitare, in alcuni casi non è possibile perché eventualmente non c'è spazio sufficiente all'interno del nostro box per poter accogliere o sopportare questa lunghezza, ok? Cioè non c'è spazio e quindi siamo costretti a avere una sezione minore di quella consigliata. In questo caso che fare? Si può inserire il condotto sotto al box, si sentirà di meno il soffio, dietro al box anche. Se il nostro diffusore è a libreria, dietro insomma, è sconsigliabile, quindi si può mettere eventualmente sotto. E questa è una tecnica, ok? Quando invece il condotto è grande perché eventualmente si può intuire che con un condotto con diametro più largo è più efficiente, ma anche questo ha i suoi contro, perché quando il diametro è troppo grande iniziano a passare delle spurie, si possono avvertire delle risonanze o frequenze insomma, medie provenienti dal box interno, cioè all'interno del box, pardon, che si possono avvertire. Non solo, abbiamo visto che un diametro maggiore comporta anche una lunghezza maggiore e questa lunghezza può creare delle risonanze del condotto stesso, cioè va in risonanza il condotto e quindi anche questo si può avvertire, quindi anche in questo caso non è il massimo avere un condotto lungo e grande, quindi si deve scegliere il giusto compromesso come sempre, ok? Detto questo, passiamo alle perdite.
Anche per quanto riguarda le perdite ci sono varie filosofie. Partiamo dal presupposto che il valore di 100, un valore di 100, ci indica che le perdite non sono presenti nel condotto, ovvero sicuramente parliamo di un condotto dritto, sicuramente parliamo di un condotto dove non sono presenti materiali porosi di ogni tipo e quindi le perdite sono verosimilmente a zero. Se il nostro condotto è lungo e lo dobbiamo ripiegare, le pieghe introducono delle perdite, più è piegato e più abbiamo perdite. Se nel condotto abbiamo introdotto del materiale poroso, del fonoassorbente, anche solo sulle pareti del condotto perché è troppo grande per evitarlo di farlo risuonare, si introducono delle perdite e vanno inserite. Si può diciamo approssimare, si può insomma mediare e stimare in qualche modo anche attraverso le caratteristiche del materiale introdotto, attraverso opportuni calcoli, si possono stimare tale perdite. C'è da dire che sicuramente insomma eccessive perdite, come abbiamo visto, diceva anche nel tutorial precedente, ad esempio un valore di 5 sta a indicare che sono presenti grosse perdite, questo ha insomma, rilevanza insomma, sulla nostra risposta e lo si vede subito, vedete? Quindi va ponderato insomma la quantità da inserire nel nostro condotto. In alcuni casi diventa una vera e propria tecnica quella di inserire del fonoassorbente. Molti costruttori, autocostruttori adottano questa tecnica. Infatti in alcuni diffusori commerciali viene dato a corredo proprio una sorta di tappo da inserire nel condotto che va a creare queste perdite, perché ci possono essere condizioni dovute al posizionamento dove ci può essere un'eccessiva enfasi sulle basse, quindi inserendo questo materiale all'interno si va a creare queste perdite e quindi minore efficienza nelle risposte più basse e quindi la risposta si riallinea, oppure avere una determinata risposta ai transienti di una certa entità per dare carattere al diffusore. Quindi non è detto che la perdita è sempre un fattore negativo, può essere anche positivo, qualitativo in questo caso, ok? I sistemi che adottano grosse perdite, ce ne sono diversi, vengono definiti aperiodici. Poi diciamo il prodotto venduto può avere i nomi più svariati e fantasiosi, ma in effetti di questo si tratta, né più e né meno. Riportiamo a 100. Andiamo a interessarci del filtro passa alto. A prescindere che esiste, se non vado errato, sì, eccolo qua, il QB6 che introduce direttamente un filtro passa alto, vedete? Quando si sceglie un allineamento, l'abbiamo visto nel tutorial precedente ma lo riprendiamo velocemente, ogni allineamento prevede un QTS diciamo ideale, ok, per avere questa determinata risposta. Quindi anche per quanto riguarda il QB6 sarebbe opportuno avere un determinato QTS. Infatti se andiamo a vedere la risposta che ci dà con questi parametri non è proprio il massimo, vediamo che il Q è abbastanza pronunciato, no? È altino qua. Abbiamo diciamo in soccorso quando si va a introdurre un filtro passa alto 4 parametri che sono quelli del filtro, quindi taglio e Q del filtro, volume e frequenza di accordo, per modellarci a piacere la nostra curva. Quindi inserendo il filtro possiamo andare a modificare ovviamente il volume, ovviamente l'accordo, ma anche taglio
e qui il taglio stesso. A seconda cosa cerchiamo. Ok, trovate la risposta, diamo sempre uno sguardo al modulo e fase dell'impedenza e la 1000 la mol, cosa è successo, cosa abbiamo ottenuto e cosa. Per chi abbia difficoltà a leggere i grafici per quanto riguarda modulo e fase, 1000 mol, che l'abbiamo trattato nei tutorial precedenti, quindi anche in questo caso ne consiglio la visione. Ok, bene. Per quanto riguarda il bus reflex non c'è altro da aggiungere, però voglio ricordare, perché dico ricordare perché l'abbiamo accennato sempre nel tutorial precedente, può nascere l'esigenza a volte di non avere tutto lo spazio necessario affinché si possa, insomma, realizzare il box ideale, e quindi abbiamo un determinato spazio, cioè noi abbiamo problemi di ingombro proprio, può nascere questa esigenza a volte. Ok, non è questo il caso di questa simulazione, che parliamo di 8-9 litri, ma a volte ci possono essere driver che hanno, insomma, caratteristiche tali, o insomma per quel tipo di allineamento che ci consiglia o abbiamo raggiunto, abbiamo cercato, insomma, che ci dà un indicatore sul volume abbastanza grande, il che a volte non è possibile, non abbiamo tutto questo spazio. Non è il caso di rinunciare o di disperare, perché in effetti introducendo, andando a modellare la frequenza d'accordo, e se c'è anche la possibilità di un filtro passalto, si può modellare la risposta anche avendo un determinato volume. Ok, se fosse 7 litri ad esempio, ok, otterremmo questa risposta. Noi possiamo andare a modificare il Q, abbiamo il taglio, abbiamo a disposizione la frequenza di accordo, e ci andiamo a modellare la risposta a seconda delle nostre esigenze o cercando il miglior compromesso. Ok, non bisogna disperare, non avremo la nostra ideale, ma avremo la nostra, insomma, migliore possibile. Ok, bene, in questo caso abbiamo concluso. Spero di non aver tralasciato nulla di importante, eventualmente me lo segnalate, di non aver commesso qualche grosso errore, anche questo me lo segnalate eventualmente. Come dicevo, mi fermo qua. Ricordo, per chi fosse interessato a restare aggiornato, di iscriversi al canale, non vi costa assolutamente nulla. Ci sentiamo per la prossima. Ciao!